è arrivato il pezzo più importante di tutta la camera il lettino del re martino è arrivato il suo trono una grande dimora hotel miramare palace sanremo sono alessandro materazzi scacciatore materazzi è caduto ha preso una testata zinevin zinevin zii dai sono veramente lieto di forgere il benvenuto e qui di seguito poter confermare il vostro soggiorno al miramare grazie grazie mille grazie grazie mille andiamo in piscina andiamo andiamo in piscina dai andiamo posso fare un fra martino campanaro dopo andiamo in piscina fra martino campanaro addio mamma per la prima volta in piscina un momento tanto atteso martino entrerà in acqua per la per la prima volta ed è una bella cosa che rimarrà come ricordo adesso parlo un attimo in modo serio martino per la prima volta nell'acqua esatto andiamo martino andiamo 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 ma per la prima volta in acqua Mettilo piano eh, delicatamente. Che cos'è mami? Piano, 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 piano. Che cos'è mami? Che bello, non so se gli piace o no. Che bello. Wow, wow. Eccolo, eccolo. Eccolo, eccolo. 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 Siamo nell'acqua, Martino. Mammo, nell'acqua per la prima volta. Martino, sei felice? Sei felice? E tanto lo mettono pure sott'acqua. Lo mettiamo sott'acqua. Ciao, sono un pesciolino. Pesciolino, pesciolino. Guarda, guarda com'è sgambetta, guarda com'è sgambetta. Oddio. Mammo, per la prima volta in acqua. Fai così come la mamma. Guarda com'è nata Martino. Mammo. Guardate che pesciolino. È un pesciolone. Pesciolone. Vogliamo vedere. Amore. Vogliamo vedere mammo sott'acqua. I piedi sott'acqua. No, i piedi. Ah vai, fai vedere i piedini di Martino sott'acqua. E plop. Guarda. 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 Guarda puoi andare un po' con la mami? puoi andare un po' con la mami? tieni ce l'hai? che bello raga martino per la prima volta nell'acqua per la prima volta andiamo passo bravo mamma guarda vado sott'acqua 1 1 2 2 1 2 vogliamo provare a metterlo sotto? proviamo puoi provare a metterlo? dai proviamo è un po' come tornare dentro la pancia della mami è un po' come tornare dentro la pancia della mami ti prendi la bocca 1 1 2 3 bravo bravo sei stato bravissimo mamma bravo bravissimo mamma bravissimo bravissimo ma quanto sei stato bravo martino non hai neanche mai pianto ti piace l'acqua ma ti riscalda la mami si che lo riscalda la mami si che lo riscalda la mami ma quanto sei a mia ti piace l'acqua quante sei a mia quanto sei a mio amore? dimentica amore fateci un quadretto così un quadretto facciamo una foto con gli occhi Grazie a tutti Fortunato e orgoglioso di avessi contendere perché mi ha detto la mamma e la donna vista di ciò del mondo Mi ha dato Martino, che è la cosa più bella e che poteva magari darci Io ti amo tantissimi Non lo so, qui mi rendo conto che chi compie la vita è vita, è vivere proprio Io ti amo tantissimi Grazie per tutto quello che fai a me, Martino Tieno Ora continuo a lavarmi Grazie a tutti